L'immigrazione accende scintille politiche. Il dibattito è sempre molto caldo, anzi scottante. A Vicenza la Lega punta il dito contro l'Europa, accusata di aver lasciato sola l'Italia nella gestione dell'accoglienza. Negli ultimi anni l'Italia è stata lasciata sola nell'ambito dell'integrazione e dell'immigrazione regolare, con una serie di difficoltà in termini di gestione, sconfusionata molto spesso, e anche di integrazione effettiva nell'ambito lavorativo e sociale. La Lega chiede priorità per le famiglie vicentine, venete, italiane. Ma sul fronte dell'immigrazione il Partito Democratico critica il governo di centrodestra. A dispetto di quello che sostenevano in campagna elettorale Salvini e Meloni e che oggi, che sono al governo, non stanno facendo, ovvero quello di bloccare gli sbarchi tramite anche la Marina Militare, con i blocchi navali, oppure rimandare a casa tutti praticamente. Non lo stanno facendo perché? Perché non si può fare. Intanto, sulla rotta dell'accoglienza, la Prefettura di Vicenza pubblica 2 nuovi bandi. Si stima la necessità di reperire 1.800 posti in 2 anni in tutta la provincia per stranieri richiedenti protezione internazionale già presenti nei centri di accoglienza straordinaria. Un numero che tiene conto dei richiedenti asilo già ospitati e dell'esigenza di fronteggiare eventuali nuovi arrivi. Si privilegia la microaccoglienza e l'importo complessivo supera i 180 milioni di euro. Ma al di là dei dati tecnici resta il confronto politico, sempre molto acceso. Secondo noi, secondo me, secondo il Partito Democratico, gestire i flussi cosa vuol dire? Vuol dire accoglienza diffusa, un'accoglienza diffusa che non crei ghetti, e soprattutto integrazione. E l'integrazione deve avere assolutamente 2 cardini, che si chiamano istruzione pubblica e si chiama lavoro. Nel 2024, dal 1 gennaio al 28 agosto, gli sbarchi sono stati circa 40.600, molti meno rispetto ai 113.000 nello stesso periodo del 2023 e i 55.000 del 2022. Una diminuzione del 60% che certifica l'impegno deciso, concreto, pragmatico del governo e del ministro degli interni Piantedosi su questo fronte. Dall'altra parte è fondamentale e assolutamente strategico continuare a sviluppare una politica estera intelligente, come ci ha concesso negli ultimi mesi di portare a casa accordi con Albania, Egitto, Tunisia, e muovere l'Unione Europea, che da troppi anni dormiva su questo fronte, in una gestione intelligente, razionale e suddivisa del tema dell'immigrazione.